Salve a tutti e benvenuti in un nuovo video. Oggi andremo a fare ancora una volta un labirinto con Scratch, ma questa volta il nostro labirinto sarà tridimensionale. Come vedete dall'immagine potremo navigare, potremo muoverci, camminare all'interno delle mura del nostro labirinto, andando poi eventualmente a cercare una via d'uscita o comunque a definire quello che sarà un gioco eventuale. Per fare questo progetto ho seguito una serie di GriffPatch, quindi il progetto che vi porto non è un mio progetto originale come spesso faccio, ma è un progetto di GriffPatch che ho seguito e ho rifatto. Quindi vi vorrei portare, una versione italiana analizzata da me del suo progetto, in modo da poterla far arrivare a più persone possibili. La serie originale è questa qui, potete trovarla sul suo canale, c'è la playlist con tutti i video della serie. Io oggi vi porterò soltanto i primi 2 video. Perché questo? Perché intanto è una serie lunghissima, quindi anche io vorrei evitare di fare video di ore e ore e ore. Ma poi perché la parte più interessante del progetto è proprio la costruzione del labirinto tridimensionale, quello che state vedendo. Poi a questo labirinto si possono applicare varie tipologie di giochi. Quindi intanto impariamo a costruire la base del gioco. Vi assicuro che non è per nulla banale andare a costruirlo. E poi eventualmente vediamo di costruirci attorno qualche tipo di gioco. Eventualmente, giusto per evitare di fare grossi progetti se non interessano a nessuno, se volete che io continui, faccia un secondo video dove porto il gioco finale, quindi la serie completa di GriffPatch, me lo scrivete nei commenti e magari lasciate mi piace al video, in modo che se vedo che raggiungiamo un numero sufficiente di richieste, magari posso prendermi la briga di portare il resto del gioco. Altrimenti, secondo me, già la realizzazione di un labirinto tridimensionale come questo è una soddisfazione più che sufficiente. Quindi eventualmente scrivetemi nei commenti e lasciate qualche mi piace in modo da farmi capire cosa vi può interessare. Detto questo, iniziamo con la realizzazione. Ora, per arrivare a una versione tridimensionale del progetto bisogna partire da una versione a 2 dimensioni. Quindi bisogna creare la mappa della stanza che stiamo andando a percorrere vista dall'alto. Bisogna realizzare il player, farlo muovere all'interno della mappa nella maniera corretta, senza passare attraverso i muri, senza sbattersi, eccetera, eccetera, e poi a quel punto creare il sistema per trasformare tutto questo in un sistema dinamico tridimensionale. Quindi ho cercato di preparare il solito pacchettino con le immagini, giusto per farvi risparmiare un po' di tempo, e quindi vediamo come procedere. Quindi la prima cosa che dobbiamo fare è andare a impostare come sfondo di gioco un colore uniforme, tutto nero. Quindi vado a selezionare lo strumento quadrato, tolgo il bordo, imposto un colore nero e vado a disegnare un quadrato nero. Così abbiamo lo sfondo del gioco nello stage. Bene, a questo punto vado a caricare un nuovo sprite che conterrà la mappa di gioco che io ho già disegnato per voi. Voi chiaramente potete ridisegnare tutte le mappe che volete. Quindi importo un nuovo sprite e seleziono l'immagine labirinto. Ok, eccolo. Quindi abbiamo questa mappa. Questa sarà la mappa del gioco dentro la quale ci muoveremo. Quindi codice, molto semplicemente situazioni, quando si clicca sulla bandierina verde, movimento, vai a 00. Perfetto. Ora andiamo a creare il nostro player, quindi quello che rappresenterà noi all'interno di questa mappa. Andiamo qui sul gattino, cancello i costumi e qui vado a importare l'immagine triangolo. Ok, cancello anche l'altro costume ed ecco qua. Come ho già detto prima, per adesso andiamo a costruire una situazione di gioco vista dall'alto. Quindi la punta del triangolo sarà il nostro angolo di visuale, cioè noi guarderemo in quella direzione, e quindi adesso facciamo in modo che questo triangolo possa muoversi nello spazio. Quindi quando clicco la bandierina verde, zoomiamo un pochino, ok, movimento, vai a 00. Perfetto.
Ora, noi dobbiamo poter ruotare in tutte le direzioni il nostro triangolo, il nostro player. Andiamo a chiamarlo player. E quindi abbiamo bisogno di impostare lo stile di rotazione su può ruotare. In questo modo potremo ruotare di 360 gradi, vedete? Ok. Quindi all'inizio del gioco gli diciamo di puntare in direzione, per esempio, 45 gradi. Ok, partiamo così. Ora, controllo per sempre e andiamo a impostare i comandi di movimento. Quindi, intanto facciamolo ruotare a destra e a sinistra. Quindi, se allora, sensori, se sto premendo un tasto e se sto premendo un tasto. Che tasto? Freccetta a destra per farlo ruotare a destra, freccetta a sinistra per farlo ruotare a sinistra. E quindi freccia destra e freccia sinistra. Se tasto freccia destra premuto, allora ruota verso destra. Se freccia, verso destra. Se freccia sinistra è premuto, allora ruota verso sinistra. Magari non di 15 gradi che sono troppi, ma diciamo di 3 gradi. E quindi quando io premo il tasto, vedete? Destra e sinistra, il triangolo ruota su se stesso. Perfetto. Ora facciamo in modo che cammini anche. Quindi quando facciamo freccia in su deve andare avanti e freccia in giù deve andare indietro. Quindi controllo, se allora e se allora. Sensori, tasto e tasto. Freccia su e freccia giù. Quindi abbiamo detto, quando clicco freccia su deve andare avanti, quindi movimento fai 2 passi, e quando clicco freccia giù fai meno 2 passi perché devi andare indietro. Quindi bandierina verde, io mi muovo e poi vado avanti e indietro, così lo vedete meglio. Perfetto, quindi mi posso muovere. Ora iniziamo a pensare ai vari problemi che troviamo. Per esempio, posso passare attraverso i muri. Direi che non è una buona cosa, o meglio, può essere un superpotere, ma dobbiamo decidere di volerlo fare. Quindi andiamo a dirgli che non deve passare attraverso i muri. Stop, andiamo un po' indietro con lo zoom e, come avevamo fatto nel platform, andiamo a creare un blocco personalizzato che compie delle operazioni senza aggiornare lo schermo. In questo modo le operazioni verranno eseguite, ma noi non vedremo quello che accade, vedremo solo il risultato. E il risultato sarà che il triangolo non potrà passare attraverso i muri. Quindi, i miei blocchi, creo un blocco personalizzato, lo chiamo muovi, gli devo passare un valore, che sarà il numero di passi di cui si deve muovere, e gli devo dire di eseguire senza aggiornare lo schermo. Ok, muovi, e quindi molto semplicemente quando io premo freccia su o freccia giù, devo richiamare il blocco muovi di un numero di passi ben definito. Qui mi sono dimenticato modifica di definire il valore del parametro che gli passo, che sarà passi. Ok, quindi dovrò muovermi di tot passi, e quindi qui così gli dovrò dire che freccia in su corrisponde a 2 passi e freccia in giù corrisponde a meno 2 passi. Ora, se vado a utilizzare il gioco come prima, non è cambiato assolutamente nulla. Vediamo cosa aggiungere. Abbiamo detto che non deve passare attraverso i muri, quindi mettiamo un controllo se e gli diciamo se sta toccando il muro, quindi lo sprite che si chiama labirinto, allora deve fare un numero di passi opposto a quelli che sta facendo. Quindi fai passi in negativo. Se i passi sono 2, deve fare meno 2 passi. Se i passi sono meno 2, deve fare 2 passi. Quindi dobbiamo negare il valore di passi. Io trovo più comodo, per fare questa operazione, moltiplicare il valore per meno 1. In questo modo andiamo a negare, a cambiare il valore di passi, cambiandogli il segno. Volendo si può fare anche con lo strumento meno, cioè gli aggiungiamo un meno davanti, meno 2 diventa 2 e meno 2 diventa appunto meno 2. Però io lo trovo più chiaro con la moltiplicazione. Quindi in questo modo, se io vado a muovermi nello spazio, vedete, non posso più attraversare i muri. Perfetto, però come vedete mi posso incastrare. Mi sono appena incastrato, ok? Perché posso fare questa roba qui. Io in questo momento sto premendo il pulsante per andare avanti, ma non posso andare avanti. Perché? Perché con lo spigolo sto toccando il muro e quindi vado a fare appunto i passi inversi di quelli che richiedo di fare. Come facciamo a evitare questo problema? Facciamo, per chi dovesse ricordarsi
come abbiamo risolto il problema con il platform, facciamo esattamente allo stesso modo. Andiamo a creare un costume con un quadratino regolare da sostituire al triangolo, lo eseguiamo qui in questo blocco rosso muovi che compie delle azioni senza mostrarcele a video, quindi facciamo in modo di non trovarci in questa situazione. Ora vi mostro come. Fondamentalmente, vediamo un pochino se riesco qui, mettiamoci così. Ora, se io qui per esempio mi ritrovo in questa situazione, mi incastro, ma se io al posto del triangolo, ok, vediamo un po', così. Ora, se io al posto del triangolo carico un quadratino, così, calcolo i movimenti in base a questo quadratino che non potrà mai trovarsi in quella situazione in cui uno spigolo è dentro, uno spigolo è fuori, perché appunto è un quadrato, valuto i miei movimenti avanti, indietro, quello che serve e poi sostituisco di nuovo col costume triangolo. Questo è il lavoro che devo fare, che è lo stesso lavoro che avevamo fatto con il platform. Quindi qui devo andare a dirgli: carica il costume quadratino, fai quello che devi e quando hai finito ricarica il costume triangolo. Quindi qui nel player andiamo a caricargli anche il costume quadratino, importa costume quadrato. Ok, vedete? È un quadratino giallo più piccolo del triangolo. Quindi stop, aspetto e gli diciamo: passa al costume triangolo all'avvio del gioco. Poi qui passa al costume quadrato, fai quello che devi e poi ripassa al costume triangolo. Attenzione, per fare in modo che non ci siano errori o problemi, il costume quadrato non deve poter ruotare e quindi usa stile di rotazione non ruotare. Dopo che abbiamo fatto i nostri calcoli per muoverci nello spazio, ripristiniamo lo stile di rotazione a può ruotare, altrimenti il triangolo poi non si muove più. Quindi bandierina verde, io posso sempre muovermi nello spazio, però se faccio così, vedete, non rimango più incastrato, posso continuare a muovermi così e non ho più nessun tipo di problema. Ok, vediamo un po', sì, perfetto. Molto bene, stop. Ora, un'altra particolarità che ha aggiunto GriffPatch è la possibilità di andare avanti e indietro, oltre che con il tasto freccia su e freccia giù, anche con il tasto WS. E quindi seguiamo le sue indicazioni e aggiungiamo. Tanto è comunque un comando molto semplice. Se tasto freccia su è premuto, oppure duplica. Tasto W e qui se freccia giù è premuto, duplica, oppure tasto S. Ok. In questo modo io posso muovere il mio player sia con freccia su e freccia giù, sia con W e S. Perché questo? Perché GriffPatch vuole che, oltre a poter girare su se stesso, il player possa muoversi in orizzontale rispetto al suo asse visivo. Quindi non solo potremo fare questo movimento andando a spostarci, ma lui vuole che facciamo anche questo movimento qua. Quindi per fare questo movimento così specifico dice di utilizzare i tasti A e D. Quindi aggiungiamo subito i controlli nel nostro ciclo infinito. Quindi duplico questo, lo attacco, questo non serve, gli metto questo qua e questo qua. E qui gli diciamo se sto premendo A e qui se sto premendo D. Ok, questo si butta, 1 e 2. Ora, per spostarci lateralmente, se si preme A o se si preme D, l'idea dovrebbe essere quella di, diciamo così, se io mi devo spostare così, in questa direzione, che sia poi un verso o l'altro verso, non fa nulla. Lui dice ovunque tutti, perché se io sono in questa posizione cambia poco, mi devo poter spostare così. Se io sono così mi devo poter spostare lungo, questa direzione. Quindi lui dice prendi lo sprite, ruotalo di 90 gradi, per esempio in questa direzione, ci troviamo in questo punto, fai i passi che devi e poi ruota di altri 90 gradi e ti ritrovi così. Se devo andare verso, destra, ruoto di 90 gradi in senso opposto, faccio i passi che devo e poi ruoto di 90 gradi in senso opposto. Qui ipoteticamente ruoto di 90 gradi, mi sposto e ruoto di altri 90 gradi. Anche qui ruoto di 90 gradi, mi sposto e ruoto di altri 90 gradi. Ok, quindi vediamo come realizzare il codice.
Molto banalmente, movimento, se io premo stop, se io premo A voglio andare verso sinistra e quindi ruota di 90 gradi, spostati e poi ritorna al posto ruotandoti di 90 gradi in senso opposto. Stessa cosa per il tasto D, io voglio andare a destra, quindi ruota verso destra di 90 gradi, fai i passi che devi e poi ritorna alla tua posizione iniziale ruotando in senso opposto di 90 gradi. E quindi bandierina verde, io mi sposto come facevo prima, però se ho bisogno di traslare, ecco qui che posso farlo, ma a quanto pare sempre nella stessa direzione lo sto facendo. Vediamo che problema c'è. Ah, certo, il problema è che qui gli sto dicendo che devo muovermi, quando premo il tasto D, di meno 2 passi. Ovviamente quindi andrò nella direzione opposta e quindi qualunque tasto io vada a premere andrò sempre nella direzione di A. Quindi mettiamo il valore dei passi positivo e quindi ecco qua che possiamo spostarci, diciamo, orizzontalmente rispetto al punto di vista. Bene, ora andiamo ad affrontare un altro problema che GriffPatch ci fa notare. Il problema è questo, vediamo un pochino, vado a zoomare un po' qua, se io vado qui, vedete, mi trovo in questa situazione, siccome noi dobbiamo andare a simulare il movimento che farebbe una persona, se io costeggio il muro e premo verso l'alto o comunque cerco di camminare, dovrei poter procedere raso al muro. Invece se io sto in questa posizione e premo il tasto per andare avanti, premo il tasto freccia su o premo il tasto W, il mio player non va avanti. Questo perché? Perché il player va a fare i passi in questa direzione. Ok? Ovviamente camminando in questa direzione incontra il muro lo blocca e questo non va bene. Quindi che succede? Per andare a muoverci, per evitare questo problema, dovremmo andare a scomporre quello che è questo movimento. Come facciamo a scomporlo? Molto semplicemente noi sappiamo che per andare in questo punto la nostra azione in realtà si divide in 2 sottoazioni, che sono il movimento orizzontale e il movimento verticale. Quindi dovremo fare in modo che il nostro player si muova orizzontalmente e verticalmente per arrivare al punto, diciamo, diagonale che si era prefissato. Ma come facciamo a sapere qual è la distanza da fare orizzontalmente e la distanza da fare verticalmente? Alla faccia di chi dice che la matematica non serve a nulla, riusciamo ad avere queste informazioni grazie alla trigonometria. Quindi andiamo a sfruttare quelli che sono seno e coseno. Ora, magari sono dei concetti che non tutti conosceranno, ma non c'è bisogno di saper nulla. Molto banalmente, noi sappiamo che per arrivare a questo punto, come ho detto prima, c'è da spostarsi orizzontalmente e verticalmente. Ora, lo spostamento verticale si chiama seno di alfa, cioè dei gradi, diciamo, a cui noi stiamo puntando, e se lo spostamento verticale si chiama seno, lo spostamento orizzontale si chiama coseno di alfa. Quindi, come facciamo a raggiungere il punto? Quindi, molto banalmente, se dobbiamo calcolare questa distanza, sappiamo che ci serve il seno di questo angolo, e se dobbiamo calcolare questa distanza, ci serve il coseno di questo angolo. Alfa e alfa. Ora c'è da fare un'altra considerazione adesso. Torniamo qua. L'angolo alfa viene calcolato, se vedete, con questa freccia che va dal basso verso l'alto. Vuol dire che va da 0 a qualcosa fino ad arrivare a 90 gradi. Ok? Da 0 a qualcosa. Nel nostro Scratch invece, se io vado a vedere qui come viene considerato, questo è 0 e questo è 90, mentre nell'esempio che abbiamo visto prima, questo è 0 e questo è 90, ok? Quindi si invertono le situazioni, quindi o andiamo a calcolare l'angolo giusto sottraendo la nostra direzione da 90, oppure invertiamo quelli che sono seno e coseno. Ora, secondo me, in questo momento, la soluzione più semplice è invertire seno e coseno, perché tanto scrivere seno, scrivere coseno non ci costa niente. Quindi andiamo qua, andiamo un po' avanti con lo zoom, stacco questo e al posto di questo blocco, dove
facciamo i passi, andiamo a chiamare un altro blocco che divide ogni passo in 2 movimenti, orizzontale e verticale, come abbiamo detto prima. Quindi creo un nuovo blocco, lo chiamo prova a muovere, perché non è detto che si possa muovere. Se si trova nella condizione giusta si muove, altrimenti se ci troviamo davanti a un muro non si potrà muovere. Quindi prova a muovere, gli passiamo i 2 valori, il valore di quello che sarà il movimento orizzontale e il valore di quello che sarà il movimento verticale. Quindi qui lo chiamo di x e di y. Esegui senza aggiornare lo schermo. Ok, questo lo metto qua, prova a muovere e prova a muovere. Perché ne metto 2? Perché prima dovremo muoverci in verticale e poi dovremo muoverci in orizzontale o viceversa. Comunque primo movimento e poi l'altro. Per non scrivere 2 blocchi diversi ne scrivo uno solo e manderò le informazioni una per volta. Quindi iniziamo. Muoviamoci in orizzontale. Abbiamo detto che il valore del movimento orizzontale è dato dal coseno, ma noi dobbiamo invertire seno e coseno e quindi per muoverci in orizzontale noi manderemo il valore del seno. E quindi operatori, prendiamo questo blocco, cerchiamo seno. Il seno di quanto? Abbiamo detto dell'angolo, e l'angolo ce lo dà la nostra direzione, che è invertito, ma stiamo mettendo seno invece che coseno, quindi abbiamo già aggiustato il problema dell'inversione. Quindi movimento, mettiamo direzione e di quanto dobbiamo spostarci, perché questo ci dà un'unità, ma noi siamo abituati a fare 2 passi e quindi operatori per seno di direzione, ovviamente passi, cioè un'unità per il numero di spostamenti che vogliamo fare, perché noi non sappiamo quant'è un'unità, perché dipende dalla direzione che abbiamo preso. E quindi il primo blocco sarà prova a muovere passi per seno di direzione e per il movimento verticale gli mettiamo 0, ok, e invece l'altro movimento sarà quello verticale, quindi gli mettiamo qui 0 e qui vediamo se lo posso duplicare, invece che seno gli mettiamo coseno, perché andiamo a rivedere, il movimento verticale è dato dal seno, ma noi li stiamo invertendo, quindi per andare in verticale metteremo il coseno. Perfetto. Ora qui dobbiamo semplicemente spostarci. Quindi movimento cambia xd e cambia yd. Di quanto? Della quantità che gli stiamo passando. Ok, quindi questo è equivalente a questo. E poi qui scriviamo la stessa cosa equivalente, diciamo. Quindi questo lo duplico, lo metto qua dentro e gli dobbiamo dire che dobbiamo chiaramente invertire i valori. Quindi lo duplico, ops, ho sbagliato, e quindi meno 1 per dx e meno 1 per dy. Ok, questo non ci serve, lo buttiamo. Perfetto. Adesso andiamo a vedere il risultato. Bandierina verde. Intanto io mi muovo esattamente come prima, mi muovo senza problemi. Se mi trovo poggiato al muro, vedete, riesco ad andare avanti muro e quindi non ho di questi problemi. Perfetto. Ora vado un po' indietro così vi faccio vedere bene il codice che abbiamo scritto. Cosa dobbiamo fare ora? Dobbiamo iniziare a costruire la versione tridimensionale del labirinto. Ora, dal punto in cui ci troviamo ora alla costruzione finale del labirinto in 3 dimensioni, chiaramente ci vuole ancora un po' di lavoro, però iniziamo a costruire gli strumenti che ci serviranno poi per la realizzazione del labirinto. Quello di cui abbiamo bisogno cosa è? Allora, ingrandisco così lo capiamo meglio. Noi dobbiamo fare in modo che questo player, diciamo, lo stiamo immaginando che guarda in questa direzione, quindi diciamo che ha gli occhi qua, così. Avrà la possibilità di guardare il labirinto e noi, in base a quello che lui vedrà, ricostruiremo le pareti del labirinto. Come facciamo a far questo? Faremo in modo che dal player escano una sorta di raggi dagli occhi che vanno a toccare i muri del labirinto, così, si fermano qui quando toccano il muro, in modo da darci una percezione di quello che è l'ambiente circostante. Ora inizieremo chiaramente con un singolo raggio che parte dritto dal player e poi da questo raggio faremo in modo di ottenere un punto di vista un pochino più largo, costruendo tutta una serie di altri raggi a sinistra e a destra del
raggio centrale che andranno a incidere e a toccare il muro e gli oggetti presenti nel labirinto per permetterci poi di ricostruirli. Quindi quello che ora andiamo a creare è il raggio centrale, questo qua, quello da cui poi nascerà tutto. Bene, torniamo all'editor. Ora, per poter ottenere il raggio dobbiamo, prima ancora del raggio, creare un qualcosa, un proiettile diciamo, che viene sparato dritto davanti al nostro player e che si ferma quando incontra il muro. Poi dal proiettile andremo a costruire il raggio, dal raggio costruiremo i raggi laterali a sinistra e a destra e poi dai raggi costruiremo poi le pareti del labirinto. Quindi prendo il player, lo duplico, lo metto qua e vado a cancellare intanto tutti i blocchi di codice che non mi servono. Vado sui costumi, elimino il triangolo e lascio solo il quadratino. Torniamo al codice. Quindi non si chiama player 2 ma si chiama raggio perché sarà quello che servirà poi per costruire tutto il labirinto. Molto bene, quindi iniziamo a scrivere il codice. Situazioni, quando si clicca sulla bandierina verde, zoomiamo, il quadratino rimanga nella posizione dritta, non voglio che si metta obliquo, quindi gli dico movimento, usa stile di rotazione, non ruotare e poi gli dico che voglio che all'avvio del gioco venga utilizzato lo sprite, il costume del quadrato. Niente di più. Ora, questo quadrato è il nostro proiettile. Quando io decido, voglio che dal mio player venga lanciato questo proiettile e che si fermi quando tocca il muro del labirinto. A noi serve per costruire il raggio, che poi ci servirà per costruire il labirinto. Quindi mi serve per capire fin dove ci dobbiamo spingere, dove è costruito, dove esiste il muro del labirinto. E quindi inizialmente, per capire come costruire il tutto, mettiamo un blocco di situazione e facciamo iniziare l'azione quando si preme il tasto spazio. Quando io premo spazio, voglio che il quadratino colpisca il muro del labirinto e quindi quando premo spazio, movimento, punta in direzione. In che direzione deve puntare il quadratino? Ovviamente nella direzione in cui noi stiamo guardando e quindi nella direzione del player. E quindi sensori, qui gli diciamo player, direzione. Quindi punta in direzione e direzione del player. Andiamo a ingrandire ulteriormente. Punta in direzione del player, poi raggiungi la posizione del player, perché io il player lo muoverò e quindi ogni volta che decido di rilevare lo spazio attorno a me, in questo caso premo il tasto spazio ma poi sarà automatico, il quadratino dovrà trovarsi nella posizione in cui mi trovo io, direzionato nella direzione in cui mi trovo io. E poi lo facciamo spostare fino a rilevare il muro del labirinto. E quindi controllo, ripeti fino a quando non stai toccando il labirinto. Quindi ripeti fino a quando sta toccando il labirinto. Quando tocca il labirinto smetti di ripetere. Cosa deve ripetere? Ovviamente dei passi, deve andare avanti fino a toccare il muro del labirinto e quindi fai 10 passi. Bandierina verde, io mi sposto, premo spazio, ok, qualcosa è andato storto. Ok, l'inclinazione, punta in direzione, dimensione del player, sbagliato, direzione del player. Quindi se ora mi muovo, ecco qua, vedete? Il mio proiettile viene lanciato, facciamo anche così, il mio proiettile viene lanciato nella direzione giusta, cioè verso dove stiamo guardando. Io ovviamente sto premendo il tasto spazio ogni volta che lo lancio. Vedete però, capitano delle volte in cui il player va metà dentro, metà fuori, altre volte in cui il player si blocca sempre metà dentro, metà fuori, però ci sono delle volte, ecco, in cui entra completamente dentro il muro. Vedete? In questo caso abbiamo un bug, un problema. Ora, se io metto il movimento, i passi del player a 1, sono sicuro di non avere questo problema, cioè il proiettile non entrerà dentro il muro, cioè entrerà massimo di una parte, ma non tutto dentro il muro, non andrà a passare attraverso. Però è molto molto lento, troppo lento. Quindi dobbiamo trovare il giusto valore da inserire nel blocco fai passi per fare in modo che sia abbastanza veloce, ma che non permetta poi di avere bug. Ora, siccome
il blocco è, ecco, lo vediamo qua, 4x4, se non gli facciamo fare 4 passi per volta, siamo sicuri che non vada oltre il livello che serve a noi. In questo modo non ci saranno spazi tra una ripetizione e l'altra e quindi non ci sarà la possibilità di passare attraverso il muro come abbiamo visto prima. Ora facciamo anche in modo che il proiettile si blocchi sul muro, quindi se va troppo all'interno venga rispinto fuori. E quindi vado a duplicare questo, così come ho fatto per evitare che il player rimanesse incastrato nel muro. Vedete qui, se sto toccando il labirinto vado indietro dello stesso valore di cui sarei dovuto andare avanti. Stesso discorso in questo caso. Ripeti finché non stai toccando il labirinto. Quando lo stai toccando smettila e vai indietro finché non lo tocchi più. E quindi non sta toccando il labirinto, ok? Fai meno un passo. E quindi bandierina verde, io mi muovo, vedete? E torna indietro e rimane giusto, cioè si ferma sul bordo del labirinto. Però vedete, va avanti e poi torna indietro, va avanti e poi torna indietro. Sembra un po' una molla. Ora, possiamo fare in modo di non vedere questa animazione, cioè i calcoli sono giusti, devono funzionare così, però l'animazione è bruttina da vedere. E quindi andiamo a creare un blocco personalizzato che ci permette di avere questa funzionalità senza aggiornare ogni volta quello che stiamo vedendo, quindi senza aggiornare lo stage. Crea un blocco, lo chiamiamo raggio singolo, perché poi avremo più raggi. Esegui senza aggiornare lo schermo, questo è importantissimo. Ok, eccolo qua. E molto banalmente stacchiamo tutto questo e lo mettiamo qua sotto, così. E qui invece andiamo a chiamare raggio singolo. Indietro vi faccio vedere il codice, così. Ok, bandierina verde, vediamo cosa abbiamo ottenuto. Guardate, velocissimo. Il mio proiettile, quello che poi mi permetterà di disegnare il raggio, ogni volta che io premo spazio viene sparato e si ferma perfettamente dove è il muro del labirinto. In questo modo io posso usarlo per rilevare i muri del labirinto e poi utilizzare il rilevamento per disegnarlo. Bene, torniamo all'editor. Ora che abbiamo la possibilità, sparando il nostro quadratino, di rilevare il muro che sta perfettamente davanti a noi, possiamo sfruttare questo sistema per creare un raggio, una sorta di raggio, che partirà dal nostro player e si fermerà dove incontrerà il muro, proprio grazie al sistema che abbiamo appena scritto del quadratino. Per poter andare a disegnare questo sistema sfrutteremo lo strumento penna. Lo strumento penna sta qui, bisogna andare ad abilitarlo, ecco qua, penna, e vediamo molto semplicemente come sfruttarlo. Ora con questo strumento avremo la possibilità di disegnare in tempo reale sullo stage. Attenzione, ribadisco bene, disegnare sullo stage, non sugli altri sprite. Quindi io in questo momento mi ritrovo con uno sfondo nero, disegnerò solo sopra lo sfondo nero. E dunque, iniziamo da qui, cioè dalla gestione del movimento del nostro quadratino proiettile, e andiamo a dirgli: intanto, ogni volta che io compio questa azione, voglio che venga pulito tutto. Poi voglio che venga definito, diciamo, uno spessore utilizzabile per quanto riguarda il tratto che lo strumento penna utilizzerà, quindi usa penna di spessore, diciamo 4. Poi settiamo un colore da utilizzare. Ok, ricolleghiamo questo e adesso, ora chiaramente se faccio questa roba qui non succede nulla. Perché? Perché ho creato delle impostazioni, ma la penna non è mai sul foglio, diciamo, non è mai sullo stage. E quindi qui, nel momento in cui noi spostiamo lo sprite, facciamo in modo che la penna tocchi il foglio, tocchi lo stage e lasci una sorta di scia col movimento del nostro sprite raggio. E quindi penna giù, movimento, e poi penna su per smettere di scrivere. Bandierina verde, vedete? Ok, c'è qualcosa che non sta andando come dovrebbe. Ok, il problema è questo. Vi ho detto che la penna
nel momento in cui è giù lascia la scia, quindi disegna ogni movimento che viene fatto dal quadratino. Quindi questo segnetto che c'è qui, che insomma non ci fa nulla, è semplicemente perché questo era l'ultimo punto in cui è stato sparato il quadratino, quindi raggiungi player, ha raggiunto il player e poi è stato di nuovo sparato. Ora, se io vado a sparare un nuovo colpo, vedremo come primo movimento il quadratino che raggiunge il player e poi va nel punto che serve. Vediamo un pochino, se io faccio così, vedete, raggiungo il player e poi sparo. Ok, quindi per risolvere questo problema, semplicemente prima raggiungi il player e poi penna giù. Adesso, ok, ogni volta che io, premo spazio, il mio player spara e quindi crea questa sorta di raggio. Benissimo, perfetto. Arrivato a questo punto cosa faccio? Faccio in modo che questo sistema di laser non avvenga solo quando premo spazio, ma sia sempre presente, cioè segua il movimento del mio player. E quindi torno sullo sprite player, vado qui dove gestisco il sistema di movimento e gli dico: per ogni ripetizione invia un messaggio a tutti quanti, quindi invia a tutti e io gli dico nuovo messaggio, raggi. Ok, quindi spara raggi per sempre, perché è dentro il ciclo infinito per sempre. Torniamo qui, invece di dire fai tutto questo lavoro, cioè pulisci, usa la penna, sistema, chiama raggio singolo e quindi muovi, disegna, eccetera eccetera, non farlo quando premo spazio, ma fallo quando ricevi raggi. Questo lo buttiamo e adesso bandierina verde, io mi muovo e ho sempre con me il raggio che va a localizzare il muro del labirinto. Bene, ora abbiamo bisogno di creare da un singolo raggio una serie di raggi, quindi un arco di raggi più ampio, chiaramente di un singolo raggio, che vada da sinistra verso destra. Iniziamo a farne una delle due parti, quindi dal centro ci spostiamo magari verso destra. E quindi che facciamo? Andiamo a creare adesso un nuovo blocco, vado un po' indietro con lo zoom, un nuovo blocco di codice personalizzato. Lo chiamiamo raggi. Esegui sempre senza aggiornare lo schermo e non abbiamo bisogno di passargli nessun parametro. Ok, cosa ci facciamo ora con raggi? Molto semplicemente facciamo in modo che richiami raggio singolo più volte spostando la sua inclinazione. In questo modo otterremo una serie di raggi. Quindi controllo, ripeti 10 volte, richiama raggio singolo e movimento, ruota di, quindi ci sono troppi, 5 gradi. E ovviamente qui al posto di raggio singolo andiamo a chiamare raggi, perché io chiamo raggi gestisce l'inclinazione e per ogni cambiamento va a chiamare raggio singolo, che è quello che disegna il singolo raggio. Quindi bandierina verde, vedete, abbiamo una serie di raggi. Però, vediamo bene, i raggi non hanno la stessa inclinazione, partono da quello centrale soltanto verso destra. Io quindi voglio adesso un arco di raggi anche qui a sinistra. E quindi molto banalmente, invece che farlo partire dal centro, lo faccio partire da un'inclinazione più a sinistra. Ora però ci viene spontanea, una domanda: di quanto dobbiamo spostarci qui a sinistra? Per gestire al meglio la situazione andiamo a creare una variabile che andrà a definire quello che sarà il nostro campo visivo, cioè deciderà quanto l'arco dovrà essere ampio e quindi da dove dovrà partire a dove dovrà terminare. Quindi variabili, campo visivo, ok, quindi adesso dobbiamo fare in modo che all'avvio del gioco, quindi quando si clicca sulla bandierina verde, il campo visivo abbia un valore definito. Diciamo che abbiamo visto, o perlomeno GriffPatch ha visto, che un punto di partenza di 60 può essere sufficiente. A questo punto che facciamo? Sappiamo che il campo visivo vale 60. Noi gli diciamo qua, parti da 60 diviso 2, quindi spostati di 30 gradi a sinistra, che sarà la metà del nostro angolo visivo. Quindi movimento, ruota di, operatori, diviso, variabili, campo visivo diviso 2. Poi muoviti del numero del nostro campo visivo, quindi se siamo partiti da 30 gradi a sinistra, per fare
un arco del campo visivo completo, faremo 30 gradi a sinistra, arriveremo al centro e altri 30 gradi per arrivare a destra. E quindi a questo punto, se facciamo tante ripetizioni quanto è il campo visivo, dovremo qui muoverci di 1 grado per volta. E quindi, bandierina verde, vedete, abbiamo un campo visivo completo. Riusciamo a prendere tutto al meglio. Vedete, sembra quasi che mi stia muovendo con una torcia e stia illuminando una parte di labirinto. È molto bello questo. Ok, possiamo, ampliare o diminuire il nostro campo visivo. Qui possiamo andare a definire, cliccandoci sopra più volte, quello che è campo visivo, cursore, e gli possiamo dire scegli max e min e gli diciamo per esempio minimo 30, massimo 120. Ok, e in questo modo io posso ingrandire o diminuire il mio campo visivo. Perfetto, bene così. Ora, arrivati a questo punto, abbiamo tutto quello che ci serve per iniziare a disegnare il labirinto, quindi i muri del labirinto, in maniera tridimensionale. Perché? Perché ognuno di questi raggi va a toccare quello che è il muro del labirinto e quindi per ognuno di questi raggi possiamo disegnare nello schermo che stiamo guardando in tempo reale il muro verticalmente. Ora, per potervi spiegare bene quello che ho appena detto, sperando di non far torto a GriffPatch, vorrei utilizzare qualche piccolo frammento del suo video perché secondo me è spiegato in maniera particolarmente chiara. Come vedete, i raggi vanno a sbattere contro il muro e una volta calcolato il punto di arrivo, quindi la distanza di ogni raggio e quindi la distanza di ogni punto del muro dal nostro player, muovendoci sull'asse X orizzontale, in base alla distanza andiamo a disegnare una riga verticale sfruttando la distanza per calcolare l'altezza e creando quindi un effetto tridimensionale. Quindi, per fare questo abbiamo bisogno di calcolare la distanza del player dal muro e per farlo utilizzeremo chiaramente i raggi. Poi dovremo dare un'altezza fissa, arbitraria, decisa da noi al muro e in base alla distanza del muro dal nostro player vedremo quanto questa altezza verrà modificata e ci servirà poi una variabile, un qualcosa che rappresenti l'asse X che ci servirà per muoverci in maniera orizzontale. Quindi iniziamo proprio da qui, una variabile che si muova o che comunque ci permetta di contare i movimenti orizzontali relativi all'asse X. Quindi vado a crearmi la variabile, la chiamo X e ho bisogno che ogni volta che io vado a disegnare l'arco di raggi, quindi non il singolo raggio ma vado a definire tutti i raggi, la variabile X venga riportata a 0 perché io devo ridisegnare la scena ogni volta e quindi devo ripartire da qui, da sinistra, e la coordinata X di questo punto estremo qui a sinistra sappiamo che se qui è 0, qui è 2,40, qui è meno 2,40. Quindi ogni volta che io vado a disegnare i raggi e quindi andrò a disegnare poi il labirinto a 3 dimensioni sfruttando questo sistema che abbiamo costruito dei raggi, dovrò partire dal bordo sinistro e quindi da meno 2,40. Poi, siccome la grandezza totale dei pixel contenuti nello stage è 4,80 per quanto riguarda l'asse orizzontale, dovrò fare in modo che la grandezza dello stage sia divisa, sia adattata al nostro campo visivo per avere appunto un'unità adeguata da rappresentare, perché abbiamo 480 pixel, ma non è che avremo poi un campo visivo per forza di 480 raggi e quindi dovremo definire l'unità da rappresentare. E quindi se qui mi muovo in base al campo visivo, divido lo stage per il nostro campo visivo. E quindi cambia X di quanto? Di quello che abbiamo appena detto. Divisione 480. Che è il valore complessivo dell'asse X diviso
il campo visivo. In questo modo so quant'è un'unità, perché il valore totale dello spazio diviso il campo visivo, so quant'è un'unità di movimento, e quindi se la x sta qui inizialmente saprò di quanto mi devo muovere per rappresentare ogni raggio, e quindi da ogni raggio puoi far nascere la costruzione dei muri. Benissimo, quindi so di quanto mi devo muovere orizzontalmente. Ora vediamo ogni singolo raggio come deve trasformarsi in una asta orizzontale che poi, messa a fianco a tutte le altre, aiuti a formare il muro. Quindi qui vado a chiamare raggio singolo, perché ogni raggio singolo non dovrà più essere, diciamo, visto dall'alto, ma dovrà trasformarsi in una visuale tridimensionale. E quindi vado qua, stacco la penna che va a disegnarmi i raggi per adesso e vado a calcolare la distanza che c'è dal player al muro, dal player al muro, dal player al muro, perché questa distanza ci servirà per disegnare il muro più o meno alto e dare l'effetto profondità. Quindi qui ci dobbiamo posizionare per disegnare il muro nella posizione X di riferimento, quindi quella che viene calcolata qui, e poi dobbiamo partire dall'alto. E il punto Y da cui partire quale sarà? Sarà calcolato in base all'altezza, che a sua volta verrà calcolato in base alla distanza. Andiamo a scrivere un algoritmo che trasformerà ogni raggio in una sezione verticale di muro, in base alla distanza tra il player e il muro e in base all'altezza che noi daremo al muro, che verrà calcolata poi sfruttando la distanza. Quindi la prima cosa che ora ci serve andare a calcolare è la distanza tra il player e il muro, che ci viene fornita qui nel momento in cui andiamo a disegnare il raggio, perché il raggio, una volta che tocca il muro e si è fermato, dista dal player esattamente la grandezza che stiamo andando a cercare noi. E quindi creo una nuova variabile, la chiamo distanza, solo per questo sprite, ok, e dico porta distanza a quanto? Siamo nello sprite raggio, dobbiamo vedere quanto dista dallo sprite player, e quindi sensori distanza da player, e quindi qui abbiamo la distanza dal player rispetto al muro, calcolato tramite il nostro quadratino giallo che fa da proiettile e ci serve per disegnare il raggio. A questo punto abbiamo la distanza, possiamo sfruttarla per sapere quanto deve essere alto il muro che andiamo a disegnare. Ora prendiamo un valore arbitrario che servirà per disegnare il muro e lo mettiamo a rapporto con quella che è la distanza, per avere un valore sempre coerente, e quindi creiamo una nuova variabile e la chiamiamo altezza, ok, e gli diciamo che l'altezza porta altezza, abbiamo detto, un numero fisso arbitrario deciso da noi diviso la distanza, e quindi GriffPatch ha calcolato 4000, poi vi mostro cosa succede modificando questo valore. 4000 diviso la distanza. Ribadisco, è un valore inventato che ci sta bene e che rappresenta abbastanza bene quelle che sono le distanze, ma si può modificare. Mi sono appena reso conto, leggendo qui, che altezza non è stata definita solo per questo sprite. Questo non va bene, quindi stacco altezza, questo lo tengo così e vado a ricrearla. Altezza, elimina, ok, creo una variabile, altezza, solo per questo sprite, ok, e quindi porta altezza, come abbiamo detto prima, 4000 diviso distanza. Adesso, ok, è giusto. A questo punto sappiamo di quanto dobbiamo muoverci in orizzontale grazie al valore della x. Sappiamo quanto deve essere alto il muro, quindi per disegnarlo ci possiamo spostare per quanto riguarda la coordinata x seguendo il valore della variabile x. Per quanto riguarda la coordinata y dobbiamo spostarci del valore di altezza. Ora, di quanto dobbiamo scendere per disegnare il muro? Dobbiamo scendere dello stesso valore di altezza, quindi da altezza, facciamo finta che altezza sia 100, arriviamo fino allo 0 e poi 0 meno 100, e quindi scendiamo di 200 pixel totali, però andiamo da y100 a y meno 100. Quindi
iniziamo a definire il punto di partenza. Vai a x e y. X abbiamo detto che è dato dalla variabile x, ok, e y è dato inizialmente come punto di partenza dall'altezza. E quindi, arrivati al punto iniziale in cui disegnare il muro, diciamo penna giù. Poi di quanto ci dobbiamo spostare? Movimento, vai dove y è, perché la x rimane la stessa, quindi cambiamo solo il valore della y, vai dove y è, altezza al negativo, quindi meno altezza, oppure come piace fare a me, moltiplico altezza per meno 1 e ottengo il valore negativo di altezza. A questo punto penna su, perché abbiamo disegnato quello che ci serve. Vediamo cosa abbiamo ottenuto. Tolgo un po' di variabili che non ci servono in questo momento. Bandierina verde. Guardate qua. Certo, non è ancora perfetto, però vedete, ci stiamo muovendo all'interno del labirinto. Facciamo così che si vede meglio. Guardate un po'. Io sto andando a percorrere il labirinto e in contemporanea quello che io vedo, o comunque dovrei vedere, viene rappresentato da queste aste verticali che vengono disegnate in base alla distanza che viene calcolata. Vi faccio vedere anche che cambiando il campo visivo cambia quello che vediamo. Se io stringo moltissimo il campo visivo, vedete, le linee si avvicinano e diventa più definito quello che stiamo vedendo. Ovviamente adesso lo miglioreremo, però come vedete ci siamo avvicinati molto. Direi che l'effetto è notevole. Ok, torniamo a noi. Molto bene, arrivati a questo punto andiamo a migliorare proprio quello che abbiamo appena visto, la grafica o comunque la definizione del disegno del muro. Per farlo non dobbiamo utilizzare il valore del campo visivo, perché questo ingrandisce e diminuisce proprio il campo visivo, cioè quanto labirinto stiamo vedendo. Per migliorare la qualità del disegno dei muri andiamo a lavorare sullo spessore dello strumento penna. Quindi andiamo a creare un'altra variabile, la chiamiamo risoluzione, ok, e andiamo a impostarla qui all'avvio, risoluzione, questo mettiamo più in basso, e la impostiamo come valore 8, che anche in questo caso è un valore arbitrario. Anzi, vi faccio vedere cosa succede andando a cambiare 4000. Se io metto 2000, vedete, vedo se è esattamente la stessa cosa ma più bassa. Se metto invece che 2000, 3000, no, ho messo 300, ok, è sempre bassa ma si inizia a capire dove ci stiamo muovendo. Se metto invece che 4000, 6000, ok, i muri sono più alti. Diciamo che 4000 è un buon compromesso, riusciamo a vedere il labirinto con una distanza adeguata. Stesso discorso per la risoluzione, ma vedremo poi. Vi anticipo, da questo momento in poi le cose iniziano a complicarsi un pochino, perché il sistema è fatto, ora bisogna giocare sui dettagli. Più dettagli riusciamo a rendere perfetti e più si avrà quell'effetto tridimensionale. Quindi risoluzione la portiamo a 8, qui andiamo a dargli un range e andiamo qui, tasto destro, a impostare massimo e minimo, gli mettiamo 4, visto che partiamo da 8 possiamo scendere e possiamo salire fino a 16. Bene, di questa risoluzione ora cosa ce ne facciamo? Diciamo semplicemente alla penna di usare uno spessore non pari a 4, che è piccolo, ma pari alla risoluzione che abbiamo deciso di utilizzare, quindi risoluzione. Ok, vedete? Io posso alzare e abbassare la risoluzione. Mi sposto. Ok. Bene così, quindi. La risoluzione ci permette di migliorare ulteriormente quello che vediamo, però vedete che le parti del muro possono risultare tutte separate o tutte unite. Insomma, non c'è mai un punto in cui si vedono tutte in maniera corretta. Diciamo sì, quando sono così a 8 magari. Questo perché? Perché adesso che abbiamo messo un valore dinamico per quanto riguarda lo spessore della penna, tutti i nostri calcoli legati al movimento dell'arco
dei raggi ovviamente dovranno cambiare, perché si basavano su una dimensione statica e su un valore di disegno statico. Adesso che diventa dinamico, questo deve essere tutto riscritto in funzione di quel valore dinamico, cioè quindi di risoluzione. Quindi la prima cosa che dobbiamo ricalcolare è il movimento della X, perché la X non si muove più di 480, perché 480 sì, rimane la dimensione massima in pixel dello stage, ma ha bisogno di creare un nuovo valore da utilizzare come unità, o meglio come valore totale da poi trasformare in unità in base alle righe, o meglio allo spessore delle righe che vanno a formare il muro, quindi in base al valore della risoluzione. Per fare questo andiamo a introdurre una nuova variabile che utilizzeremo come riferimento per il valore massimo di risoluzione appunto totale per quanto riguarda l'asse X. Quindi vado a creare nuova variabile, la chiamo scansione linee. Ok, praticamente va a scansionare, a calcolare in base alla risoluzione quante linee devono essere disegnate per il nostro campo visivo. E quindi quando qui andiamo a richiamare la funzione raggi, stacco qui e gli dico porta scansione linee a quanto? A operatori diviso 480, che è il valore di base da cui partiamo per la risoluzione del nostro stage, quindi 480, diviso la risoluzione che abbiamo deciso, quindi lo spessore della penna, variabili risoluzione. Ok, a questo punto sappiamo di quanti movimenti, quante righe dobbiamo andare a disegnare nel nostro stage, e quindi non facciamo più tante ripetizioni quanto sarà campo visivo, ma tante ripetizioni quanto sarà il valore di scansione linee. E quindi ripeti scansione linee, lanciamo il raggio, facciamo disegnare, poi ruotiamo non più di 1 grado, perché se ruotassimo di 1 grado sarebbe come non tener conto dello spessore della penna e quindi della risoluzione, ma andremo a ruotare di campo visivo, quindi quello che noi vediamo, diviso la risoluzione, per sapere di quanto doverci spostare per disegnare ognuna di queste linee verticali. E quindi operatori diviso variabili campo visivo diviso la scansione delle linee, e quindi scansione linee. Arrivati a questo punto, ovviamente qui la X non cambia più di 480 diviso il campo visivo, ma andrà a cambiare del valore della risoluzione, e quindi di risoluzione. Ok, bandierina verde, vedete? Allora facciamo una cosa bella, tanto farla ora o farla dopo cambia poco. Nel labirinto io ora gli dico zoom, quando clicco sulla bandierina verde vai al centro dello stage e poi aspetto, porta effetto fantasma a 100. Non gli dico nascondi, gli dico porta effetto fantasma a 100, perché nascondi significa questo sprite non fa più parte dello stage, quindi il proiettile, il raggio, non potrebbe rilevare i muri e non potrebbe fermarsi, e quindi non verrebbe più disegnato il sistema tridimensionale. Ma se io lo porto a livello fantasma, esiste ancora, ma semplicemente ha una trasparenza così alta da non essere visto da noi. Però esiste lo sprite e quindi può essere ancora rilevato. Quindi bandierina verde, vedete, faccio sparire il labirinto graficamente, ma viene ancora rilevato il muro e quindi esiste ancora e ci si può spostare. Andando a cambiare la risoluzione, vedete, sta accadendo un problema. Ci sono dei numeri dispari con la virgola e dei numeri invece pari che non danno quell'effetto di righe verticali sul muro. Ok, vedete, zoom così. Questo dipende dal fatto che in alcune situazioni, vedete qui, la riga di partenza viene tagliata a metà. Se io faccio così, qui non si vede, qui si vede, qui non si vede, qui si vede.
ma la riga di partenza è sempre a metà. Quindi noi, vedete, addirittura qui manca, noi dobbiamo dire al sistema, noi dobbiamo andare qua e dire al valore della x, che è quello che gestisce i movimenti sull'asse x, quindi i movimenti orizzontali, che non deve partire da meno 2,40, perché meno 2,40 è il valore del punto di partenza della linea verticale che stiamo andando a disegnare, ma la coordinata si riferisce al centro della linea. Quindi se noi gli mettiamo risoluzione 16, questa linea qui partirà sempre da metà, perché 16 è il valore centrale e lo spessore della penna sarà 8 da una parte e 8 dall'altra, e quindi sarà sempre a metà e ci darà poi questi problemi. Quindi gli dobbiamo dire di partire non da meno 2,40, ma da meno 2,40 meno la risoluzione diviso 2. In questo modo togliamo quella metà linea che ci disturba. E quindi operatori meno, poi diviso 2, variabili risoluzione, questo lo metto qua, risoluzione diviso 2 meno, sarebbe meno 2,40, quindi 2,40. Ok, vediamo tutto bene. E come vedete non c'è più quel problema, perché le righe sono tutte affiancate una con l'altra e partono dal punto giusto. Molto bene, continuiamo a lavorare sui dettagli. Il dettaglio su cui mi vorrei concentrare adesso è il fatto che vediamo tutti i muri dello stesso colore, o comunque della stessa luminosità, e quindi perdiamo quell'effetto legato alla profondità di campo, alla distanza percepita dal giocatore. La cosa ideale sarebbe rendere più scuri, meno illuminati i muri più lontani e invece meno bui, quindi più luminosi, i muri vicini a noi, come insomma più o meno potrebbe funzionare nella realtà se noi avessimo comunque una fonte luminosa in mano. Quindi per fare questo andiamo a sfruttare un blocco dello strumento penna, il blocco colore ma anche luminosità. Se io metto qui questo blocco, porto luminosità a 50, vedete tutti i blocchi, tutte le linee verticali risultano poco luminose, perché prima la luminosità era a 100, se io la porto a 120 sono luminosissime. Ok, quindi possiamo andare a scrivere un sistema che sfrutti la distanza per creare un valore graduale di luminosità. E quindi prendo l'operatore sottrazione, la divisione, e gli dico partiamo da 120, meno la distanza, se io gli dico soltanto meno la distanza, facciamo una prova, meno distanza, ok, beh, già interessante, però è molto forte, troppo forte, quindi dobbiamo attenuare un pochino la distanza e quindi vado a dividerla per 1.5, quindi gli do un valore un pochino più graduale. Vedete, noi riusciamo a vedere adesso i muri più lontani e man mano che ci avviciniamo vediamo tutto quello che è attorno a noi sempre più chiaro. È chiaro che se qui invece di mettere 1.5 metto 2, il valore percepito sarà diverso. Se metto 1.2 sarà ancora diverso. Se metto 3, vedete, sarà diverso ancora di più. E quindi rimettiamo 1.5 come ci suggerisce GriffPatch. Molto bene, ora andiamo a complicare ulteriormente le cose. Vi faccio vedere questo, magari zoomiamo un po'. Ok, guardate, se io cammino all'interno del labirinto vedo i muri e se mi metto davanti a un muro, se mi allontano, diciamo tutto bene, ma come mi avvicino, i bordi del muro vanno a deformarsi sui lati. Se aumento il campo visivo e modifico anche la risoluzione, vedete, si nota tantissimo. Il muro viene deformato. Questo perché le regole che abbiamo scritto, diciamo, sono corrette. Cioè, noi vediamo questo effetto fastidioso perché nella realtà è realmente così. Solo che nella realtà non lo notiamo così tanto perché la differenza è minima, è talmente piccola da non farci caso. Però è corretto, se noi vediamo in maniera più piccola gli oggetti più lontani dal nostro
punto di osservazione, i muri che stanno lateralmente rispetto a noi sono leggermente più lontani e quindi un pochino più piccoli. Nel nostro sistema questo rapporto è esasperato, quindi si nota molto, ma anche nella realtà è così. Solo che appunto non ce ne rendiamo conto perché si tratta di variazioni minime. Quello che propone GriffPatch è una soluzione che viene utilizzata spesso nei videogiochi. Cioè, facciamo così. Ok, diciamo che questo è il nostro player, questo è un po' lontano, quindi andiamo a disegnare qui il muro. Ora, se questo è il centro del mio player, i raggi partiranno da qui, poi faranno così e faranno così. Quindi più i raggi si sposteranno a destra e a sinistra e più saranno ovviamente distanti dal centro, dal punto di osservazione, e quindi più i muri che andremo a ricostruire saranno piccoli. Per evitare questo si utilizza, un sistema che va un po' a falsare quella che è la realtà, ma rende il gioco sicuramente più gradevole. Si utilizza non più un unico punto focale, ma si fanno partire i raggi da un piano su cui sta appunto il punto focale. Quindi i nostri raggi non partiranno più da qui e andranno poi in maniera obliqua, ma saranno tutti così, tutti paralleli, e arriveranno tutti al punto del piano, o comunque questo piano che passa per l'origine. In questo modo, se tutti i raggi che noi inviamo al muro hanno la stessa distanza perché partono dal piano e non più da un unico punto, saranno equidistanti e quindi il muro non sarà più curvato. Addirittura se ci trovassimo in questa situazione, così, se l'asse sta così, io mando i raggi al muro e ottengo comunque un effetto tridimensionale, perché questi raggi saranno più vicini, quindi il muro sarà più alto, questi raggi saranno più lontani e quindi il muro sarà più basso e avrò un effetto prospettiva. Ora, la vera domanda è: come facciamo a calcolare la distanza reale di ogni raggio se li facciamo partire automaticamente dal centro? Quello che dobbiamo andare a fare è calcolare, tramite delle regole matematiche che ora vi mostro, la distanza reale del raggio se dovesse partire dal piano. Vi spiego meglio. Creiamo di nuovo fulcro, piano, il muro. Ok, ora immaginiamo di dover calcolare la distanza per questo raggio qui. Questo raggio non dovrà più avere questo valore per quanto riguarda la distanza, ma dovrà avere questo valore per quanto riguarda la distanza. Ora, banale ribadirlo, ma vi faccio notare che abbiamo appena disegnato un triangolo rettangolo. Qui c'è l'angolo retto, questa è l'ipotenusa e questi sono i due catetti. Ora, la domanda è: se io conosco l'ipotenusa, solo l'ipotenusa, è l'angolo formato dall'ipotenusa, come faccio a conoscere il catetto opposto all'angolo? È inutile che stia a perdere tempo, perché la soluzione ce la dà la trigonometria. Ecco qua, come vedete, qui abbiamo la nostra stessa situazione. Zoom un pochino e vediamo un po'. Il punto C rappresenta il nostro player. Il lato AB, che qui chiama anche lato C, rappresenta il piano del muro che dobbiamo rilevare. Il lato A, qui lo chiama A, è il raggio che dobbiamo ridefinire. Il lato B è la nuova lunghezza che dobbiamo attribuire al raggio, perché il raggio, così è troppo lungo, noi dobbiamo attribuirgli la lunghezza del lato B. Perfetto, quindi ci serve una formula che, dato il valore di A e l'angolo che qui chiama gamma, ci dia il valore di B. Ed eccola qui. B è uguale a, il lato A, l'ipotenusa, per il coseno di gamma. Se non conoscete la trigonometria non fa nulla, l'importante è che scriviate questa formula esattamente come è scritta qui. B uguale a per coseno di gamma. Quindi nella nostra situazione ci ritroviamo con questo che è l'angolo gamma. Diamo il nome che vogliamo ai lati, tanto indifferente. A noi ci interessa cercare, avevamo detto, il lato B, e quindi questo è il lato B, questo sarà il lato A, questo sarà l'angolo gamma, e quindi per trovare B abbiamo detto che ci serve B è uguale a A, che ce l'abbiamo perché è
la lunghezza attuale del raggio che stiamo utilizzando per coseno di gamma. Ora rispondo a due domande che potrebbero venire spontanee. La prima domanda è: se io ho qui il piano, ho qui il player, ho qui il muro e il raggio centrale parte dal centro al muro, perché non uso il valore del raggio centrale per tutti gli altri raggi? Perché se ci troviamo con l'asse del player perpendicolare al muro, questo sistema funziona. Ma se ci troviamo così, per esempio, e il muro è questo farà così, questo farà così, questo farà così, perché seguiremo l'asse del player e questi saranno più corti e invece questi saranno più lunghi. Quindi per ogni raggio io devo andare a calcolare quanto sarà il nuovo valore da considerare. Vedete? Per ogni raggio che vado a sparare devo andare a ricalcolare il nuovo valore che va dal punto rilevato all'asse. E lo faccio con questa banalissima formula, non è una cosa complicata. L'altra cosa molto importante da considerare è questa. Ricostruisco qui la situazione. Diciamo che questo è il muro, questo diciamo che ipoteticamente è l'asse del player e dobbiamo andare a capire come calcolarci l'angolo gamma. Perché? Perché l'angolo gamma non è scontato. Allora, facciamo finta che i raggi partano da questo punto. Noi ci troviamo innanzitutto in questa condizione. E abbiamo quest'angolo. Sappiamo che Scratch considera questo 90, questo 0. E questa è l'inclinazione del player. Però poi io vado a lanciare un raggio che è obliquo e il raggio ha, diciamo, questa inclinazione. Ora, siccome il nostro sistema, diciamo, è fatto al contrario, vedete, ho costruito qui il triangolo rettangolo. E quindi l'angolo dell'ipotenusa che devo andare a sfruttare è solo questo. E come faccio ad ottenere solo quest'angolo? Molto semplicemente prendendo la direzione del player, che sarebbe tutta questa, meno la direzione del raggio, che sarebbe solo questo. E ottengo questo. Ok, mi rendo conto che questa roba sia un po' complicata, però per fare un gioco interessante, un pochino più complesso del solito, serve per forza di cose conoscere la matematica. Non si può assolutamente saltare questo passaggio. La matematica è fondamentale. La trigonometria, come vedete, ci aiuta, non ci crea problemi. I problemi li avremmo se non esistesse la matematica o in questo caso la trigonometria. Bene, detto questo, torniamo a noi e scriviamo quello che abbiamo appena detto. Ora, stop. Chi conosce la matematica, la trigonometria ed è riuscito a seguire il mio discorso, bene. Chi non la conosce può semplicemente copiare quello che vi mostro ora, dando per buono che le regole che sto scrivendo siano corrette. Dunque, abbiamo detto che dobbiamo ricalcolare la distanza di ogni raggio e la distanza la calcoliamo qui. Distanza è uguale a distanza dal player. Quindi, in questo momento, dentro la variabile distanza, io ho esattamente la distanza del raggio obliquo che va dal player al muro. Bene, ora dobbiamo ricalcolare quel cateto, quel lato che invece va dallo stesso punto del muro all'asse del player, che appunto abbiamo detto che immaginando di avere un triangolo rettangolo si tratta di uno dei cateti. E abbiamo detto che la regola per calcolarlo è prendere l'ipotenusa, quindi la distanza del raggio che abbiamo, e moltiplicarla per il coseno dell'angolo relativo del raggio. Ora lo scriviamo. Quindi porta distanza, perché io prendo la variabile distanza, la elaboro e inserisco il risultato elaborato sempre dentro la variabile distanza. Scratch ci permette di fare queste cose come qualunque altro linguaggio di programmazione. Quindi porta distanza a distanza del player e poi dentro distanza mettiamo il risultato dell'operazione, operatori, abbiamo detto moltiplicazione, quindi distanza per operatori, ci serve il coseno e qui abbiamo detto che dobbiamo calcolare l'angolo relativo, cioè quel pezzetto di angolo che rimane togliendo il valore della direzione del player meno il valore della direzione del raggio. Ora, siccome dobbiamo calcolare il coseno di quel valore, sia che togliamo il valore del player dal valore del raggio o il valore del raggio dal valore del player, troviamo un valore che è lo stesso numero, però può essere positivo o negativo, ma siccome indica un angolo, il coseno avrà sempre lo stesso valore. Quindi non è importante l'ordine in cui sottraiamo i due valori. Comunque,
abbiamo detto che dobbiamo sottrarre alla direzione del player la direzione del raggio. Ora, la direzione del player è qui, punta in direzione del player. Chiamiamo raggi è qui, e quindi nel momento in cui entriamo in questo blocco abbiamo esattamente il valore della direzione del player. E quindi ora creo una variabile che mi serve per salvarla, memorizzarla, così non vado a perderla. Quindi crea variabile dir solo per questo sprite, ok, e gli dico porta dir, se lo ricollego, movimento a direzione, perché qui gli abbiamo detto punta in direzione. Perfetto, ora dentro la mia variabile dir ho la direzione del player, quindi se vado a modificare il valore di direzione, dentro dir ci sarà sempre il valore iniziale, perché poi, vedete, gli dico ruota e quindi vado a modificare la direzione, poi chiamo raggio singolo, faccio cose, poi ruoto ancora, richiamo raggio singolo, faccio cose, eccetera eccetera. Quindi è qui, quando chiamo raggio singolo, che devo fare l'operazione. E quindi abbiamo detto la direzione del player dir meno la direzione di quel momento, di quel raggio in quel momento, e quindi movimento direzione. Basta, niente di più. Quindi play, comunque bandierina verde. Se io ora vado a navigare, vedete, il muro rimane dritto, non si incurva. Se anche vado a esasperare le dimensioni, ok, la curvatura è decisamente minore, quasi nulla. Comunque la curvatura non avviene più per quel problema di prima. Ok, chiaramente così è tutto esasperato, ma se io lo riporto a un valore normale, come vedete, è perfetta la giocabilità. Rimane tutto dritto e devo dire è molto gradevole l'effetto che si ottiene. Bene, molto bene. E ora, dopo aver fatto questo lavoro così complesso, facciamo un piccolo lavoretto molto semplice, ma che darà un effetto molto realistico al gioco. Sembra una sciocchezza, ma veramente farà la differenza. Prima però andiamo sul player e aggiungiamo l'effetto fantasma anche qui, così non si vede più. Porta effetto fantasma a 100 e ricollego, e anche a raggio dirina verde, ok, porta effetto fantasma a 100, ok, bene, così non vediamo più niente. Togliamo anche queste variabili dir e scansiona linea. Benissimo, seleziono lo stage e vado sugli sfondi. Noi abbiamo impostato inizialmente uno sfondo nero tinta unita. Ora andiamo a creare semplicemente uno sfondo sfumato. Creando una sfumatura nello sfondo andremo a simulare una luminosità più vicina a noi, e quindi la luce che rimbalza anche sul soffitto e sul pavimento, e invece un'oscurità maggiore anche sul soffitto e sul pavimento in fondo. Vediamo come fare. Creo un nuovo costume da disegnare, prendo lo strumento quadrato, tolgo il contorno e vado a disegnare qui, vedete dove c'è il simbolo di metà, vado a disegnare un rettangolo. E come vedete il labirinto automaticamente è stato fornito di pavimento. Già così è tutta un'altra cosa, perché se io mettessi per esempio un rettangolo come questo, copia, incolla qua, e gli mettessi il colore per esempio del cielo, vedete, abbiamo ottenuto un labirinto non particolarmente realistico, però diciamo più interessante di prima. Ora, se invece di mettere queste due cose colorate che non hanno senso mettiamo una sfumatura, l'effetto sarà ancora migliore. Quindi imposto l'altezza uguale allo spazio che ho a disposizione, questo lo posso anche cancellare, e qui gli dico che voglio una sfumatura verticale. Andare a impostare qui a sinistra il colore che starà in alto, che sarà quindi un colore scuro, quindi vado a mettere luminosità molto bassa e avremo un nero, e poi a destra il colore che sta in basso. Andremo a mettere in questo caso la saturazione al minimo o quasi al minimo, così, e una luminosità abbastanza bassa, diciamo 45. Perfetto. A questo punto seleziono il rettangolo che ho creato, copia, incolla, e con questo strumento lo faccio riflettere in maniera speculare in verticale, così. Ok. Ottengo pavimento e soffitto del labirinto. Ora, se vado a passeggiare per il mio labirinto, come vedete,
l'effetto che abbiamo ottenuto è molto interessante, cioè vediamo in lontananza non solo i muri più scuri, ma anche il soffitto e il pavimento. In questo modo abbiamo riportato l'effetto tridimensionale in tutti gli elementi del gioco. Bene, stop. Torniamo al codice. Ora vi faccio notare un altro piccolo dettaglio che però, insomma, è importante sapere che si può migliorare. Andiamo sul raggio, metto tutto schermo e vi faccio vedere questa particolarità. Magari risoluzione, ok. Guardate, quando io cammino in obliquo, vedete i muri? Vedete questo muro qua che, diciamo, salta, lampeggia quasi, insomma, sembra che stia vibrando. Questo è sicuramente fastidioso ed è dovuto al fatto che quando io cammino in linea retta il quadratino che abbiamo messo come player non si sovrappone, ma quando cammino in diagonale invece va a sovrapporsi, tant'è che io posso anche andare a saltare l'angolo del muro senza troppi problemi. Quindi torniamo al codice, andiamo a risolvere questo problema in maniera molto semplice. Semplicemente, se qui facevamo 4 passi per evitare di lasciare spazi, muoverci senza problematiche, andiamo a diminuire e a mettere 2 passi. In questo modo, vedete, io cammino in diagonale e non faccio vibrare l'angolo che si trova davanti a me. Anche mettendo la risoluzione al massimo della qualità, quindi col valore più basso, vedete, non accade più il problema di prima. Bene, chiaramente questo comporta una riduzione della velocità di gioco, però dovete valutare voi che cosa preferite. Un altro piccolo dettaglio che si può notare, torniamo a tutto schermo, è questo: quando ci troviamo davanti a un muro, vedete, sotto si formano questi spigoletti. Questo è dovuto al fatto che noi ci fermiamo davanti al muro per evitare di sbattere all'ultimo pixel disponibile. Se noi andiamo a dimezzare questa misura, questi piccoli zoccoletti che si vedono sul muro dovrebbero diminuire. E quindi quando gli diciamo qui di andare indietro finché non stiamo più toccando il muro, impostiamo il numero dei passi non più a -1 ma a -0.5. Ok, come potete vedere il muro rimane molto più dritto. Quei piccoli zoccoletti ci sono ancora, ma molto meno di prima. Anche qui non è niente di fondamentale, sta a voi decidere come preferite che venga portato avanti il gioco. Ok, ora andiamo a fare un altro lavoro che secondo me è molto molto interessante. Quando noi ci muoviamo nel labirinto, vedete, abbiamo tutti i muri dello stesso colore e questo magari può causare un po' di confusione. Secondo quello che suggerisce Griffpatch, possiamo andare a definire i muri orizzontali di un colore e i muri verticali di un altro colore. Cosa significa? Significa che questa faccia qui saranno di un colore, questa faccia qui e questa faccia qui saranno di un altro colore. Ora, stop. Per fare questo bisogna lavorare su quello che è il labirinto. Cosa suggerisce di fare Griffpatch? Andiamo sui costumi, così. Griffpatch dice: se io creo una sorta di maschera della pianta del labirinto, un pixel più grande a sinistra e un pixel più grande a destra, e vado a controllare che il mio raggio tocchi o meno la maschera, io riesco a capire se il muro è orizzontale o se il muro è verticale e quindi a impostare la penna di un colore diverso. Quindi per fare questo andiamo a duplicare lo sprite labirinto, quello con la mappa del labirinto, andare qui, premere uguale, in modo da avere la schermata di default, duplicare il nostro costume, ok. Ora nel costume duplicato con lo strumento seleziona, selezionare tutto il costume, tutte le immagini e premere una e una sola volta il tasto freccia destra della nostra tastiera. Ok, c'è stato un movimento impercettibile, tutte le immagini del costume che abbiamo selezionato si sono spostate di un pixel verso destra. Ora copio tutte le immagini selezionate, cancello lo sprite, tanto quello che ho copiato rimane in memoria, seleziono nel costume originale, scusate, cancello il costume, non lo sprite. Ora seleziono il costume originale e faccio esattamente la stessa cosa che ho fatto prima
però questa volta premendo il pulsante freccia a sinistra. Eccolo qua, movimento impercettibile, e ora vado a incollare sopra le immagini che ho copiato prima dopo averle spostate di un pixel a destra. Se ora vado a zoomare moltissimo e vado a selezionare, per esempio qui, andiamo a selezionare l'immagine che va a formare questo muro, vedete, se io ci vado, zoom ancora di più, ok, se io vado sopra col mouse, seleziono prima il muro che è stato spostato di un pixel a destra e poi seleziono il muro che è stato spostato di un pixel a sinistra. Come vedete sono perfettamente identici per quanto riguarda il movimento verticale. Qui nessuno dei due prevale sull'altro, invece destra e sinistra entrambi sporgono leggermente. Ok, codice, questo è il codice di questo secondo sprite con il labirinto leggermente spostato di un pixel a destra e di un pixel a sinistra, va bene così. Ora quello che dobbiamo fare è andare a modificare il raggio. Abbiamo detto che, intanto zoom un pochino, togliamo questo. Abbiamo detto che se il raggio tocca il clone che si chiama labirinto 2 deve avere un colore, se invece non lo tocca deve avere un altro colore. E quindi controllo se, allora altrimenti. Questo lo collego qui e gli scrivo se sto toccando labirinto 2. Quindi sensori, se sto toccando labirinto 2. Se lo sto toccando, penna, gli dico porta il colore della penna a 58 per tenere i colori che ha usato anche Griffpatch. Se invece non lo sto toccando, portalo a 53. Ok, vediamo cosa abbiamo ottenuto. Attenzione, vi anticipo questa cosa. Per vedere il risultato di questa modifica mettete tutto schermo, perché non so per quale motivo Scratch certe volte non rende effettive le modifiche fatte con questo sistema quando utilizziamo il gioco nello schermo dell'editor. Quindi play, vedete, abbiamo i muri di colori diversi in base al loro orientamento. Ok, muri orizzontali e muri verticali, tutti di colore diverso. Perfetto. Bellissimo. Migliorando qui la risoluzione, devo dire che il risultato è decisamente notevole. Ok, qui abbiamo una parete circolare e l'effetto non è dei migliori. Quello che possiamo fare è andare su Stop Labirinto 2, andiamo qui, costumi, e andiamo a disegnare un rettangolo, gli mettiamo lo stesso colore qui del che abbiamo utilizzato per il costume originale, andiamo a disegnare un rettangolo sopra il cerchio che genera poi questo muro. Zoom ora un pochino, con lo strumento selezione seleziono il cerchio che c'era sopra, vedete che ce ne sono due, uno che sporge un pochino più a destra, uno che sporge un pochino più a sinistra, bene. 1 e 2, li cancello entrambi, perfetto. Ora tutto schermo, play, e vedete la parete rotonda non ha più quegli effetti un po' fastidiosi di colori che si alternano. Ok, vado a diminuire la risoluzione, o meglio migliorare la risoluzione abbassando il valore, ed ecco qui il nostro labirinto. Devo dire che il lavoro secondo me è molto bello. Griffpatch ha fatto un grandissimo progetto, devo dire rifarlo cercando di capire ogni suo passaggio non è per niente semplice. Questa è la prima parte, ma secondo me, come vi ho già detto, è la più sfiziosa in assoluto, perché realizzare un labirinto tridimensionale, una stanza che si genera in tempo reale, insomma, non è un lavoro da poco. Poi, come vi ho già detto, se mi fate sapere nei commenti, lasciando dei like al video, ve l'ho già detto, non perché debba accumulare like o cose del genere, non me ne frega niente, mi interessa sapere a quanti può interessare il seguito di questo progetto, perché altrimenti non sto a perdere giornate per organizzarlo. Fatemelo sapere, altrimenti secondo me già questo è più che sufficiente. Molto bene, io come sempre vi chiedo, se il video vi è piaciuto, di lasciare un like, vi ricordo di iscrivervi al canale attivando la campanella. Noi ci vediamo in un prossimo video, un saluto a tutti!